Grazie a tutti e la Francesca ha sempre un occhio di riguardo Grazie a tutti il tesoro è qui è un momento storico Cosa cercate ragazzi? Cosa avete provato? Come vi chiamate? Giacomo, Riccardo Perché gioite ragazzi? Come è che gioite? Cosa avete trovato? Ecco, dovremmo ufficialmente dichiarare la vittoria dei Rossi La squadra del partito Ma qual'è il tesoro? Qual'è il tesoro? Rossi, Rossi, Rossi Rossi, Rossi Rossi, Rossi La vittoria è stata accettata sportivamente Rossi, Rossi, Rossi Rossi, Rossi Rossi, Rossi Rossi, Rossi Rossi Rossi, Rossi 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 Un monumento nazionale, praticamente. Il tuo primo giorno in parrocchia, te lo ricordi? Confessa, confessa. No, non me lo ricordo. Via! Deficiatamente. Non lo trate dalle persone che cercano di mantenere il caldo. Daniele, quello non è il caldo, è il vostro padre. Resistenza partiva da parte delle basche. Divinito più. Non mi raccoglieremo il mondo, che hanno visto il tempo di dirlazione. Non mi raccoglieremo? Allora, io ora, e io ho visto tutto questo. Qu'era questo? E io ho visto un che fa questo? Io le giuste di polvere. Dove un cuore. È il suo senso. Ho visto un cacoro. Ho visto un cacoro. È il suo senso. Ho visto un cacoro, ho visto un cacoro. Per gli stop stop, viva bene. Allora, sullevare, sullevare, è una pista massiva della gara. Non si entra in caso, non fatevi portare dal palco. Sullevare, state tirando, state tirando, sullevare, prendetevi due o tre. Le bacche fattentate devono lasciare il campo. Bene, Catanella, buono filo dell'importante. Allora, buono. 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 E' da due gli altri che chiede, non c'è da due gli uomini. Ti stai divertendo? Ti state divertendo? Andrea Zanoni! Andrea Zanoni! Andrea Zanoni ti stai divertendo? Di pure! Cosa hai detto? Ti stai divertendo Polpetta? Il casino! Bene, bene! Guardate come si impegna Polpetta! Come? Non ce la faccio più! Andiamo! Comandiamo! Bello eh? Ah va bene, ok! E' vero che avete capito l'etica del gioco! Braccio avanti, braccio indietro, braccio figo dago, braccio su e giù! Balliamo il buchi buchi con il dito sulla testa, cambiamo il ciliposto su e giù! Bambi, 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 bambi! Ho sotto il gioco il dito sulla testa, cambiamo il ciliposto su e giù! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.